Parla Caterina Balivo, sistematele che ci provano col marito. Caterina Balivo è tornata in Rai in qualità di ospite di Francesca Fialdini, nello studio di Da Noi. A ruota libera. Da tempo la conduttrice di Averso non ha un programma sulle reti del servizio pubblico. Sta facendo esperienze altrove. Al momento è al timone di Lingue Parole in Gioco. Quiz Show preserà le in onda quotidianamente sulla 7. A proposito della trasmissione. A inizio intervista, c'è stata una gag con la padrona di casa che ha esordito, tu tutti i giorni giochi con le parole. Mamma mia che democrazia, Lingo sulla 7. Brava Francesca, facciamo pubblicità. Tutte le sere, anche il sabato, alle ore 19 sulla 7 c'è Lingo, ha sottolineato una stupita Balivo. Ci mancherebbe altro, la chiusa della presentatrice Rai. Spazio poi al tema gelosia di coppia. Da anni Caterina Balivo è legata all'imprenditore e scrittore Guido Maria Brera. Ritenuto dall'universo femminile un uomo fascinoso. La gelosia? Lo sono abbastanza. Ha evidenziato la timoniera di Lingo. Lo hai detto come per dire, attenzione che se qualcuna si avvicina poco poco. Il commento della Fialdini. A questo punto la Balivo ha spiegato che è già capitato di aver sistemato qualche spasimante del marito. E non è andata per il sottile quando c'è stata occasione di farsi intendere, qualcuno già lo sa. Non ti preoccupare, ha fatto una fine bellissima, una bella figura plateale. Insomma, se qualcuna pensa di poter fare la gatta morta con Guido Maria Brera sappia che la moglie vigila attentamente e non le scappa nulla. La Balivo ha avuto una lunga relazione con il dirigente d'azienda Nicola Maccanico. Dopodiché si è legata a Guido Maria Brera. Il 29 maggio 2012 la coppia ha avuto il suo primo figlio. Guido Alberto. Quindi le nozze celebrate il 30 agosto 2014 a Capri con rito civile. Il 16 agosto 2017 è nata la secondogenita, Cora. Nel periodo post-Covid, dopo la prima ondata del virus. La conduttrice ha spiegato a Verissimo di aver vissuto una delicata crisi matrimoniale. Oggi tutto è superato ed il rapporto col marito è solido. Arnasta curacheta, so admire nave spaziale de pe Andromeda. Asta-i țelul, îl execut ca pe Maria Antoaneta. De-aia de când mă știu, textul-i plin de dude. Tu meretate printre tale aculte. Încerc flow-uri sute la show-uri. Uite cum rup capete, lumea de din capuri rupte. Tobele bat cu inima deodată, nu le opresc. Că nu-s atât de nebun, mă gândesc, tu ce crezi? Orice crezi ține pentru tine. Fii egoist, dar liniștit și eu scriu rime pentru mine. Pentru b-boy-ul din Grigo, DJ-ul din Dobrescu, graferul din Toto, toți MC cu care am crescut. Pe scurt, de la un pui sălbatic ca vestu. Am ajuns un animal răbdător, pragmatic, dar vezi tu. Trebuie să depășesc plutonul cu fiecare text pe mafia, para.